Sbagliare un calcio di rigore Suonare prima di cool play Forse sì, forse no Almeno tu hai sempre ragione Quante domande ti farei Dimmi di sì, dimmi di no Ho un tatuaggio da ripare Perché non mi piace più A volte ho l'ansia che mi sale Che mi sale La cosa che mi fa incazzare Quando non mi parli più E il mondo sembra tutto uguale Tutto uguale Io mi fido più di te Che di me Che te i miei Ti dice Presto che non resisto Italo disco Scusa se insisto Questa notte è quello che preferisco È un chiodo fisso Un imprevisto Per far l'amore Questa non è tipizza Fai prima il barco La cassa dritta Ti sto cercando Ma è nebbia finta Ti giuro se ti penso La mia testa suona Suona il valo disco Io sto distratto Io sto distratto e tu sei seria Ognuno tra i pensieri suoi Forse sì Forse no Mi parte il basso Baby gator Se vado incontro agli occhi tuoi La cosa che mi fa incazzare Quando non rispondi più E a volte ho l'ansia che mi sale Che mi sale Io mi fido più di te Che di me Che te i miei Ti dice Presto che non resisto Italo disco Scusa se insisto Questa notte è quello che preferisco È un chiodo fisso Un imprevisto Per far l'amore Questa non è tipizza Festival bar con la cassa dritta Ti sto cercando Ma è nebbia finta Ti giuro se ti penso La mia testa suona Suona il valo disco Vorrei Spiegarti quanto mi manca Vuoro darmi l'anima Mi parte la cassa Eppure sto zitto Italo disco Questa non è tipizza Festival bar con la cassa dritta Ti sto cercando Ma è nebbia finta Ti giuro se ti penso La mia testa suona Suona il valo disco Suona il valo disco Ti giuro se ti penso La mia testa suona Suona il valo disco Eccoci Eccoci qui Stavate direttamente A Messina E questa è la bellissima location Che ci ospita La braceria Del lago Ringraziamo un sacco Alessandro E Tania Rizzo Un applauso Grazie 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 E poi sono loro Certo Che sono loro Che hanno messo su Questo bellissimo evento Il Cinemaster Family Applausi per tutti Grazie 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 Davvero Grazie Senza di voi Oggi Non sarebbe stata festa Grazie davvero Noi Vi diciamo sempre Continuate a seguirci Continuate A seguire i balli di Gioierino Continuate a condividerli Con il mondo Con Gioierino Balli Fonte Sempre C Eccoci Eccoci qua Per un altro ballo Estate 2023 Questa volta The Colors Italo Disco Ti piace? Amore Mastasce Andiamo avanti Con il tutorial Vi spieghiamo subito i passi Vieni con me Passi semplici Ballo d'animazione Vieni con me Partiamo subito Con la prima sequenza Fate attenzione Perché La musica Batte sul 2 Quindi dobbiamo cercare Una forma di equilibrio Voi seguitemi È molto semplice 7 8 Apro Apro Chiudo Chiudo 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 Quindi in questo caso Attendo fino al 2 Per fare 3 4 Quindi batti a terra E riparti con la stessa sequenza identica 5 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 Quindi in questo caso Mi appoggio sul 2 Mi appoggio sul 2 Ok quindi mi appoggio Sull'1 1 1 Di nuovo 2 3 Ciaccia 2 3 Ciaccia 2 3 E ciaciaccia Tutto uguale Qui c'è una piccola sequenza Proprio minuto a minuto per arrivare poi al ritornello 7 8 Lento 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 Ferma così Quello che faremo ora è Me I miei DJ 7 8 Me I miei DJ Da qui la donna farà 5 6 7 8 L'uomo farà uguale però cerchiamo di fare gli uomini Ok In questo caso se vi posso far vedere sul laterale Noi faremo Spinge avanti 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 Anche se andiamo sul lato destro e sul lato sinistro Va bene? 1 2 3 E 4 5 6 6 8 Attenzione perché passiamo alla quarta sequenza 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Incrocio Testa Incrocio Giù Ancora 1 2 Batti Giro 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 Incrocio Testa Incrocio Giù Da qui chiudi Abbiamo 4 tempi dove noi Chiudiamo Andiamo su E Diamo Come dire Una sorta di carica perché sta arrivando il ritornello Quindi Questa non è Ibiza Ti piace questa vero? Sì Mi piace tanto Vai Hai visto? Almeno Quindi da qui carica 7 8 A 1 2 3 4 5 6 7 8 Punto Punto C 6 7 8 1 2 3 4 C 6 7 8 Punto Punto C 6 7 8 Attenzione Quando dice Ibiza in questo caso Nella seconda parte ti dice Nebbia I passi sono questi Dovete sempre battere verso l'alto Su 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 Poi subito abbassi per fare Punto Va bene? Ecco Da qui noi abbiamo delle piccole variazioni Nel mezzo di tutto il ballo Ecco Nella prima parte Prima di ripartire abbiamo solo 4 tempi dove facciamo C 6 7 8 E riparto dalla prima sequenza Invece nella seconda parte abbiamo 1 2 3 4 Destra Resta qui 1 2 3 4 Sinistra Ecco dopo questo la musica un po' si abbassa Perché poi deve prepararsi per la parte diciamo più forte che arriva sul finale E abbiamo una variazione lenta Si fa così 7 8 Avanti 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 Punto Giro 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 Chiudo Destra Destra Sinistra E lo rifaccio 1 2 2 3 Punto Chiudo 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 E Il nostro stash Il nostro Come cantante nazionale Il nostro Cioè ce l'abbiamo noi qui in Italia Il nostro Che cosa ha pensato bene? Che batte la cassa Sto zitto Italo disco Com'è? Com'è? Faglielo vedere il loro? Batte la cassa Sto zitto Italo disco Proprio questo gli piace Ma è una cosa che la La prende Ripetiamo 7 8 Batte la cassa Sto zitto Italo disco 6 7 8 E ripetete di nuovo Che questa non è Ibiza Grazie ai Decodors Grazie davvero perché siete spettacolari Un bacio da gioierina Grazie a voi Perché siete davvero in tanti Ci seguite davvero in tanti Grazie Perché ci date stimolo Di continuare A fare le hit Appena uscite E poi che dirvi Che con gioierina balli forte? Sempre Ma sempre sempre Le domande ti farei Dimmi di sì Dimmi di no Ho un tatuaggio da rifare Perché non mi piace più A volte ho l'ansia che mi sale Che mi sale La cosa che mi fa incazzare Quando non mi parli più È del momento Oh un tatuaggio da rifare